Ciao ragazze, benvenuti sul mio canale! Oggi nuovo video, volevo parlarvi della nuova palette di Too Faced, la Totally Coat che rispettivamente è questa è una palette nuovissima da quello che ho capito è reperibile solo nel sito di Sephora è appunto la new entry di Too Faced allora, vi mostro un attimo la scatolina esterna che è fatta in questo modo qui c'è appunto la scritta Too Faced il nome della palettina e tutti questi stickers la particolarità di questa palette è proprio... sono proprio gli stickers o meglio, vi spiego e vi mostro allora, la palettina in questione è fatta così è di questo rosa tenue è un bel rosa, è molto carino fatto così con la scritta Too Faced molto semplice, molto liscia non ha nulla di particolare l'interno di questa palette è questa adesso poi andremo a sgocciare appunto gli ombretti e la particolarità di questa palette è come vi dicevo prima sono gli stickers o meglio vi faccio vedere gli stickers in questione sono questi vedete? voi praticamente hanno fatto appositamente questa palettina liscia con la scritta solamente Too Faced per andare ad applicare poi i seguenti stickers allora, sono molto carini divertenti c'è un cupcake, un coniglietto un cuoricino, un pulcino un chihuahua degli occhi l'arcobaleno con le due nuvolette la pizza poi qui abbiamo un altro cuoricino tavoletta di cioccolata orso occhiotto unicorno, fiocchetto, stella patatine gelato banana rosetto Too Faced delfino cuoricino un panino le labbra altri stickers è molto carina con questi qui appunto potete andare a belline la vostra palettina che è questa in questione ecco la particolarità di questa nuova palette sono proprio gli stickers è una novità Too Faced come sono gli ombretti? allora adesso andiamo subito a sbocciarli il primo double scoop ice cream eccoci è questo appunto gelato cioè un panna panna leggermente rosato poi looky girl shooting star che è questo satinato qui è sul beggiolino satinato tutto sbriucicoso totally cut unicorn è questo anche questo è molto chiaro ha qualche riflesso sul viola lilla adesso non so se si può notare oppla però vi garantisco che ha qualche riflesso poi bunny fufu io spero di pronunciarli bene ragazze che ha questo mattone color mattone questo poi abbiamo chocolate donut che è proprio un color cioccolato al latte anzi forse anche quasi cioccolato fondente è proprio un marrone ben marcato poi clover che è questo verde molto bello guardate come sbriucica anche questo poi abbiamo storm cloud che è un verde un pochino più scuro sono bellissimi veramente magnifici poi abbiamo I love tiff che è questo rosa con questi micro glitterini veramente deliziose io poi adoro il rosa tutto quello che è rosa io l'adoro e per ultimo meo e questo è un viola piuttosto scuro fatto in questo modo è un viola molto molto scuro che dire allora innanzitutto la palettina in sé per sé molto carina e deliziosa si presenta in un modo molto molto carino la particolarità di avere questi stickers la trovo originale un po' diversa dalle classiche palettine Too Faced Urban Decay eccetera e all'interno vi danno anche questo Deplian appunto come sempre qualche esempio dove poter creare qualche make up e trovo una palettina trovo una palettina trovo che sia una palettina molto carina sia da regalare e sia da regalarvi i colori sono veramente molto belli molto marcati molto scriventi e hanno appunto questo verde questo rosa questo marrone questo viola non sono colori diciamo nude non è la classica palettina nude ma è una palettina un pochino con colori un pochino più sgargianti e secondo me è alternativa ecco niente ragazzi io con questo vi ho detto tutto e spero di essere stata abbastanza chiara nell'illustrarvi appunto i colori e la tipologia di palettina tutti gli stickers eccetera e io vi ringrazio vi dico un'altra cosa perché non lo sapesse ho aperto la mia pagina facebook sotto nell'info box vi metto il link al mio appunto alla mia pagina e niente ci vediamo alla prossima e vi mando un grande bacio ciao